Salve a tutti e bentornati in questo nuovo tutorial ragazzi, in questo nuovo video vi spiego come cambiare così la lingua, il gioco The Casting of Frank Stone, ovviamente ci sono tutte le lingue, quindi in questo caso se ti ritrovi la lingua in inglese, spagnolo, tedesco, possiamo metterlo direttamente nella lingua italiana. Quindi in questo caso dobbiamo direttamente entrare nella cartella del gioco, entrare direttamente su engine, andiamo direttamente su binaries, third party, steamworks, steam versione 153, w64, il file flt.ini, un'impostazione di configurazione. Ci clicchiamo sopra, una volta fatto da English, scrivi Italian, clicca su file e fai salve. Hai salvato così il documento e ora non ci resta che entrare direttamente nel gioco. Ovviamente l'interfaccia è in italiano, ora non ci resta che vedere e sentire le voci. Quindi, se per caso ti ritrovi con queste opzioni bloccate, ma grazie direttamente a quel file, non riuscito così a sbloccare la lingua, posso impostarla su italiano, sia lingua testi che audio e lingua, e sono tutti e due italiano. Per altri problemi ancora puoi commentare sotto al video e noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao!